mamma mia tromba d'aria che ti porto via il coperto va che roba ancora peso ma che roba l'agra c'è con un culpo ma che prima grande che è arrivata non so se stessi o stessi o stessi ma che nero che sei fuori per lì mamma mia che fa questa grande che è arrivata prima è un uito unico, è un copo di boccia ciao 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 ciao